Buonasera a tutti, siamo qui con l'MVP Augusto di una partita molto bella, complimenti. Grazie. Come mai questo ritardo iniziale? Purtroppo per il lavoro. Mi ci parlando di questa gara, ormai sempre in QTV con la sua filosofia di calcio, con i passaggi a terra, una bella squadra. Cosa vuoi dire a riguardo di questa gara? Penso che abbiamo giocato bene, ci siamo divertiti, semplice palla a terra, ci siamo trovati, abbiamo fatto una bella prestazione. A livello invece personale, cosa conta per te questo premio, questi gol che anche se diciamo avevi in stato difensore, però sei comunque sempre all'attivo in avanti? Ma sono felice perché è stato un mese difficile, sono stato fuori, ho fatto male, quindi ci tenevo tanto, però sono anche consapevole di poter fare meglio, quindi spero di poter migliorare. Ti faccio l'ultima domanda, a chi la di questa vittoria? A Peppe, il portiere, a Mirko e alla mia fidanzata. Amici, in bocca al lupo per tutto. Grazie.